che vuoi? eccoci siamo pronti ciao a tutti benvenuti in questa gara in mezzo alla neve si neve fieno farina freddo si corre il fenomenale dizio che deve correre fenomenalmente sta già correndo ragazzi è molto carico il ragazzo si però non mi piace vorrei correre da tutt'altra parte gli stava sul cazzo la capra vabbè se scherza dai corri però posso dire una cosetta? vai parla parla hai presente quando ti fanno giocare qualcosa ma hai costantemente il tempo tra le palle? si le sono scaricato una merda di demo tanto nel prova al gioco è maledetta la puttana è peggio devi fare la prova a tempo su crash dai basta basta al cazzo invece le presenti le prove a tempo regresce? beh certo ma fa freddo possiamo sospenderci la gara almeno la non te tentano a farti esplodare le zone inubilmente ma è successo un'altra volta ragazzi non dirmi che non ci devo pensare lo lascio perdere lo lascio perdere sto sempre più un cazzato posso fermarmi? però dai torniamo alla gara ora ok e dici ci vuoi correre piano si muove rapido hai sentito? si qualcosa non mi interessa non mi interessa non molla la presa è super determinato si sarà allenato oppure è stato un cazzato scrivetecelo nei commenti fateci sapere la vostra opinione è cazzato oppure no ma ma chi me l'ha fatto fare dai queste ringhiate oh così ti vogliamo agile vi odio dai muoriti continuo da questo cortello il fuoco amico non è tollerato cazzo senti che cazzo te vedo ci stanno le fiamme a scorreggiare che al culo te mettono le ali oh ma ci hanno cagato a spruzzo su ste piante ieri sera ti dico panino col prosciutto e minestrina minchia che schifo veramente devi correre non parlare con noi io mi sono già rotto le palle di sta qua figurate io tranquilli sta riprende il fiato è finita bravo bella per te hai vinto la gente verrà sapere di tutto questo ah ma è un sogno ho sognato una gara e la gara continua guardatelo come striscia guardate come si accadisce contro le oggetti si senza motivo l'importante però è la gara nooo è sicuramente un incubo la vedi la porta? aprila bravo sbattano lo sei cazzo cazzo se sbattono oh basta ma la smetti di guarda in giro? credo di non essere solo e questo? no ho capito dovevo sbagliare l'enigma che ero? guarda la pola che male ducati guardati se solo Alessandra ti avesse ucciso subito oh tranquillo sono i pipistrelli di cioccolato ma che cazzo devi sbagliare gli sto? sono mosche dove sei? io vincolo no cazzo hai perso la gara fa un culo va andateci voi